Ehi Freddy, vuoi qualcosa da bere? Sì, non frego! Ehi Bonnie, dai un bicchiere di latte! Non abbiamo il latte, ma abbiamo invece del latte! Bovere, è quello che ho appena detto! Sì, latte! No, l'hai detto male, hai detto latte! Capisci? E tu come lo dici? Beh, le dico il modo in cui tutti lo dicono! Latte! L-A-T-T-E! Sì, solo il 2%! Sì, latte! No, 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 dimmi la shake! Milkshake! Bene, ora di latte! Latte! Ma, l'hai sentito? Sì, lui vuole un bicchiere di latte! L-UK-T-E?! Bonnie, dammi il latte! Prendi e abbassa la voce! Scusa papà... Non accadrà mai più! Bonnie, dammi il latte! Ora! E te ti arrabbi con me? Bonnie, dagli quello stupido latte! Ma voi non state dicendo la stessa cosa? Bonnie, stiamo dicendo latte, cazzo! Tu dici latte! E tu? Mi sembra che solo l'acqua! Lobr skeguivo! Nel d era le M5-Z! Spalla Z! Sva bene! M8-1 challenged! Mettetela giù Mettetela giù Mettetela giù